Quelli che hanno il favore delle stelle si vantino di pubblici onori e di titoli superbi, mentre io, cui la fortuna nega simili trionfi, godo in disparte di ciò che più onoro. I favoriti dei grandi principi schiudono i loro bei petali solo come calendula all'occhio del sole e in sé e per sé il loro vanto viene sepolto perché ad un cipiglio muoiono con la loro gloria. L'affannato guerriero famoso per valore dopo mille vittorie sconfitto una volta è del tutto cancellato dal libro dell'onore e dimenticato è tutto il resto per cui aveva faticato. Felice allora io che amo e sono amato lì di dove non mi muoverò né sarò rimosso.